Ehi, ben ritrovati, ben ritrovate, Tiranno Matto qui, oggi dritto al sodo con una nuova demo gameplay nella rubrica Proviamolo. Jump Ship era sotto il mio radar da un bel po' di tempo, dalla data di annuncio. Si tratta di un co-op PvE che prende ispirazione da Deep Rock Galactic e Sea of Thieves, con un'ambizione a rivoluzionare in questa crasi il genere roguelike PvE co-op. Perché dico questo? Beh, lo scopriremo subitissimo provando il prologo. Fire and fell from the sky. We thought you were dead crashing down on that asteroid, but not only did you survive, you brought something back. Something that was about to change everything. Ok, il look narrativo è chiaro. Ci sarà qualcosa nella guerra contro le macchine che ci hanno scacciato dal nostro pianeta. E quel qualcosa è proprio qui, nel tutorial prologo, quindi adesso lo andiamo a scoprire. La performance a 120 fps sembra stabile in questa demo. Ok, jump con lo spazio, abbastanza semplice. La NSS Valkyrie. Che bello. È uno scenario veramente incredibile. Allora, sto andando a 120 fps con ray tracing e il DLSS a massima qualità. Quindi esterrefatto veramente tantissimo. Allora, dobbiamo indagare sulla fonte del segnale e ci sta dicendo di sprintare e fare doppio jump. Così. Perfetto. Ci dobbiamo far scannerizzare. Giugno è incredibile comunque per gli amanti della science fiction. Ah sì? Siamo abbandonati su questa roccia. Naufraghi spaziali. Ok, sono un Tiran. Ok, dobbiamo stare attenti a evitare questi gas. F. Abbiamo un rampino carino. Ok. Con F facciamo praticamente tutto. Ok. Dobbiamo trovare il modo di recuperare la NSS Valkyrie e scappare da qui. Ok, con control facciamo crouch. Ok. Parliamo con Q. Un virus? Ok. Quindi è un IA Navigator. Serve per far girare la nave, insomma. Mi ricorda molto Void Crew in questo. Pick up, ok. Abbiamo un oggetto in mano. Un null drive che servirà per fare il salto, appunto, il jump della nave. Null drive non è un hyperdrive, quindi facciamo un buco, un wormhole portatile, un buco nero per saltare e viaggiare tra i sistemi stellari. Low profile, ok, quindi dobbiamo giocare la stealth per evitare le macchine. Eccolo lì sopra. Ok, aspetta, quindi viene dal futuro questa nave? Interessante narrativa. Quindi le macchine di adesso sono ribelli a causa di un virus. Ho capito. Ok. Dobbiamo riparare la nave, quindi parte del tutorial sarà proprio questo.
Esatto. Un repair kit. Ok, abbiamo un repair kit. E adesso? Facciamo così. Life support system engaged. Null drive operational. Sensors active. Engine failure detected. It seems the sublight engines need replacing. Ok, dobbiamo cambiare i motori su Bluce. Materia. Given the scattered debris, Tra i detriti, materia. Dobbiamo recuperare materia per riparare la nave. scan for the materia we need. Ok, no, allora ho sbagliato. Stavo già andando a cercarla fuori. Bisogna prima fare uno scanner dell'area dalla nave. Ok. La la la. Ok. There is a large materia cache here. However, I'm detecting active defense systems in the area. You will need to arm yourself in order to perform safe retrieval. There is an assembler in the cargo bay. Please use it to construct- Craftare. Anche questa meccanica alla Void Crew mi piace tantissimo. Abbiamo tutti gli strumenti. Quindi nell'assembler possiamo crearci il multitool. Alla No Man's Sky abbiamo il multitool. Skillfully done. Ok. Will be your safeguard. Now focus on retrieving the materia. Andiamo a cercare. Airlock. Ok. E come si recuperano le risorse? A manina ogni volta? Ah no, allora, prima dobbiamo far esplodere qui. Ok. Bella la gravità. Don't worry about stepping over the edge into zero gravity. Your suit is equipped with thrusters. Having been bound to this rock for so long, I do find your mobility enviable. Trust me on this. You should never take such gifts for granted. Tread carefully. Siamo arrivati. Defense systems register on my scans. Ah, eccoli. I bot. Carino. Non ci hanno attaccati. E qui cosa c'è? A calcioni. Ok. This should contain enough materia to build an engine. Now return it to the ship so we can begin the engine's construction. Come facciamo a tornare? Teleportation system. Ok, ci chiama lei, c'è il teletrasporto. Quindi ci sono degli hub tipo questo per teletrasportarsi. Ok, con la risorsa in mano giustamente, quindi... Ok, sto analizzando tutte le meccaniche di gioco per capire quanto complesso sarà poi effettivamente giocare ogni partita. Per ora sembra familiare a me, che ho esperienza nel genere in giochi così, Materia has been transferred to the ma ship. credo non sia troppo impegnativo, troppo complicato, va solo capito. È un game loop che sembra già interessante così. Ok, possiamo creare il motore. Component needs to be installed in the engine room. Please go there and find the install point. Ok, quindi è tutto così. Raccogliamo, portiamo, creiamo, inseriamo. The engine is compromised. It requires materia in Ah, to be repaired. il multitool ripara così. Oh, che carino. Questo è molto la Sea of Thieves con le assi, però ovviamente... To the drives, and then we shall set course. Ok, collega il potere, l'energia. Come lo faccio a collegare? Ah, la power grid. E possiamo roteare. E possiamo ruotarlo. Ok. Engines are operational. I am Bello, mi granting access piace. to the ship's controls now. The Mi pilot piace. controls when ready. Captain. Cioè, è proprio un livello superiore. Mi dispiace per i ragazzi che con Focus hanno lavorato a quel titolo. È un livello superiore a Void Crew. È esattamente come io speravo che Void Crew sarebbe potuto essere, con tantissima espansione sulle dinamiche first person shooter. E appunto manca il PvP, però è paragonabile a Sea of Thieves, perché siamo in 4 su una nave, ognuno con un compito, bisogna fare tante piccole cose, cioè wow. E adesso la parte fighissima, cioè la nave, proviamo. Corrupted machines have deployed a null jump disruption beacon nearby. Its pulses prevent me from plotting a jump. It must be destroyed. Tread swiftly, Atiran. Its destruction could alert forces nearby. Ok.
Dobbiamo distruggere il jammer per fare l'hyper jump. Con maiuscolo un boost. Questo molto... sì, molto alla No Man's Sky. Ovviamente... aspetta, cruise... cos'è il cruise control? Non lo so, vabbè, non tocchiamo cose che non sappiamo. Non c'è la prima persona, giustamente, quando si è al comando della nave. Solo la terza dell'astronave. This is close enough. You can board the structure from here. Ah, The board. ejection tubes to exit the ship quickly. Mannaggia, pensavo che avremmo dovuto distruggerlo a colpi di cannonate. Va bene, allora andiamo giù così, dai. Quindi usciamo. Non c'è la barra dell'ossigeno? O sì? Stavo guardando in alto a sinistra, non ci hanno ancora detto nulla a riguardo, non sembra. Quindi c'è una meccanica in meno, forse, da considerare. Bello questo che ci lanciamo direttamente. Ok. Quindi bisogna tornare tutte le volte su. Mi piace perché non è così antipatico, appunto, come altri giochi, tipo Void Crew. Il fare su e giù dalla nave è molto... non zooming, ma è molto più veloce. Allora... ok, dice di lasciare il posto del pilota e qua si può interagire per determinare un jump. Crash site, dove siamo noi. Ok. Con C. Ah, bisogna tutti sedersi, giustamente. Oh, un'imboscata. Ok. E adesso inizia il combattimento. Da pilota spaziale. Abbastanza semplice, immagino, nel tutorial prologo della demo. Bisogna solo prenderci un po' la mano con i comandi, la visuale. Io sto giocando da mouse e tastiera. Immagino l'abbiate capito. E... è un pochino... cioè, non è difficile, anzi... è interessante. Chissà se effettivamente con più giocatori, torrette, cose, cioè uno guida. Ok, andiamo a riparare. Appunto, uno guida, uno spara, uno ripara, uno abborda. Mi sembra tutto molto in linea. No, qua è bloccato. Bisogna anche imparare un pochino com'è fatta la nave. Ah, devo uscire. Mannaggissima. E qui? Periscope. Ah, posso uscire così, ok. Carino. E come faccio a ripararlo? Non è chiaro. Fuel line. Dove dovrei andare, però? Viene un po' di mal di testa. No, è bellissimo, è realistico lo spazio così, eh. Allora, dovrei rientrare magari. Diciamo che entriamo dentro. Perché non funziona e va riparato, ma da dentro o da fuori? Perché fuori non avevamo a disposizione niente. Fatte la pesca, devo uscire? Provo di nuovo a uscire. Però... ok, da qua... ah, ma va! C'era questo ponte, ok, quindi tu esci da qui. Ci sono le torrette d'assalto, che sono le armi che stavamo usando. Ah, bisogna stare attaccati qua, ok. E poi il minigioco come funziona? Bisogna beccare tutti i punti.
e poi riparare dopo. Ok, That's it. ok. Fuel line has been repaired. We can now proceed with our hyperjump. You can expect ship components to take damage like this during Ok, sì. If you leave them in Beh, a critical state for too long, they'll break apart. abbastanza chiaro e scontato. Facciamo il jump. Tyrion, should you seek to stop the corruption virus, I believe I know where we must go. But we will need a stronger ship. Ok, la missione ha avuto successo. Torniamo all'hangar. Siamo all'hangar. Good morning. Buongiorno. To recover. I've gained some insight on the corruption virus, and I know where we must go next. Come find me by the galaxy map when you're ready. Ok. Allora, voglio fare una piccola overview del lab tra una missione e l'altra. Possiamo customizzare il nostro personaggio, dai colori dell'equipaggiamento, altre cose che non sono ancora state implementate. In generale, qui tutti gli NPC hanno una storia da raccontare, c'è della narrativa e ci sono anche delle dinamiche più simpatiche che sono state importate da giochi come Deep Rock Galactic. Nel lab di Deep Rock, per esempio, possiamo interagire in maniera buffa tra minigiochi e cose strane da fare con gli altri giocatori, come tirarsi la palla o fare cose. Non c'è la birra nanica di Deep Rock, però ho visto che ci sono cose simpatiche, c'è anche un poligono di tiro. Mi piace molto Lab. È ben fatto e dà quel feeling corretto tra una missione e l'altra, permettendoci anche di esplorare un pochino il mondo di Jump Ship. Ok. Iris. Here. Siamo I'm qui. anxious to trace the origin of the corruption virus to the galactic center. If we seek a way to stop the legion of corrupted machines, that is where we must go. Dobbiamo andare al centro della galassia. Disregarding the fact that going to the galactic center is absolutely crazy. Ci piace, mattissimo. Is Andiamo. barely holding together. If we want to accomplish anything at all, we first need to focus on restoring the ship. Chiaro. Argue with that. Let me know what you need to restore the ship, and I will highlight some suitable targets on the galaxy map. Ok. Ari Empire fell eons ago. L'impero Telmare. So you still rely on the materia we created. Ah, non viene dal futuro, viene dal passato. È rimasta... Ho capito. The new ship is good bones, but I need some common items in order to restore her to fully working condition. Most wrecks out there should have what I'm looking for. Cosa stiamo guardando? Componenti e frammenti di mappa. Ci sono missioni con un livello di difficoltà e ci sono una valanga di regioni. Ovviamente non saranno tutte disponibili nella demo, non con tutte le meccaniche. E immagino che questi siano tutti i bot della legione, tutte le navi. Ok. Questa è una salvage run, quindi dobbiamo recuperare materiali. Ok. Beritio. Ok. Toggle ready. Interesting. Interessante, andiamo. Ok, sono da solo. Report no imminent dangers. Enjoy the tranquility of space before going further. Allora, io credevo ci fosse un matchmaking. Non so se è la demo che non permette il matchmaking. Buddy, eccolo Buddy. Very impressive AI. I have never met someone like her before. I must be on my best behavior so she will get a good impression of me. Ok, allora no, dicevo, credevo ci sarebbe stato il matchmaking, ma a quanto pare sono da solo in questa missione. Non so se effettivamente ho sbagliato qualcosa. La torretta, bello, allora avevo ragione, ci sono tutti i ruoli sulla nave. Pareva scontato, però ecco, abbiamo la conferma. Jump sit, quando bisogna jumpare. Bisogna sedersi, giustamente, se no si muore male. Allora, è un gioco che bisognerebbe giocare in 4 giocatori, punto. Sicuro. Però abbiamo visto che c'è l'opzione di giocare anche da soli, con Buddy, che farà tutte le task. Un po' come Bosco su Deep Rock Galactic, ecco. Allora, vediamo.
Abbiamo un asteroid cluster, uno shipwrecked, il campo detriti e il ritorno all'hangar. Ok, palese ispirazione da Void Crew anche qua, lo sviluppo di una missione a segmenti. E qui dove siamo? Nell'area iniziale in cui però non possiamo recuperare nulla, siamo proprio in un hub così. Ok. Allora, siamo arrivati al cluster. Ok, allora andiamo a fare il nostro mestiere da soli con Buddy. Vediamo un po' come si evolve la situa. Comunque ho controllato e sì, il party system, il matchmaking nella demo non c'è, ma sicuramente con il nostro feedback introdurranno anche un sistema del genere, considerato che tantissimi stanno scrivendo sul forum nelle discussioni di Steam che servirebbe proprio un matchmaking. Ok, stiamo venendo attaccati dalle navi e dalle mine. Siamo sotto attacco. Perfetto. Benissimo. La torretta è gestita da Buddy, evidentemente. Ok. Ci sono altre navi? No. Benissimo. Allora, andiamo a destinazione. Ship under attack. Da parte di chi? Altre astronavi. Mi piace comunque Buddy che parla. E spara. Vai, robottino. Allora, ho letto una cosa che non mi è piaciuta molto, ma la risposta dei dev è stata abbastanza chiara su questo. A parte gli NPC umani, le altre voci sono AI generated, perché non hanno ancora finito lo sviluppo, ma intendono cambiarlo e non conservare la maggior parte dei contenuti sviluppati con l'AI. E questo per me è assolutamente positivo. Ok, siamo arrivati. E adesso bisogna uscire. Con la Q e con la E si fa un po' di roll, benissimo. E quindi qua ci lanciamo così. Perfetto. Dove dobbiamo entrare? Nella struttura che è sigillata o è in rovina? Sigillata. Ci sarà un ingresso. Dove sono? Oh, eccoli. Buddy. Ok. Ci siamo. E qua cosa facciamo? Disattiviamo il condotto energetico. Tutti i weak point vanno distrutti. Forze di terra. Devo capire anche un po' scudi e vita, come funzionano. Quelli personali e quelli della nave. Per tenere d'occhio entrambi. Ah, possiamo con il tasto centrale della rotella del mouse dare ordini. Pingare le cose. Una macchina che dice prendi questo brutta macchina, vabbè. E adesso dobbiamo tornare a disattivare il meccanismo. O bisogna fare le due cose contemporaneamente? No, ok, conseguenziali. Però suppongo che ci siano dei metodi più efficienti quando si è in coppia e non in solo per fare tutte le cose.
Ok, possiamo proseguire. Quindi abbiamo selezionato la destinazione. Chissà se ci sono dei punti di interesse o robe del genere. Allora, di sicuro per fare il jump bisogna uscire. Ecco, dicevo. Appena dico qualcosa, subito vengo comprovato. Allora, per fare il jump bisogna ovviamente avere la posizione di fronte a noi libera, ma prima di... Vedete che c'è un simbolino che indica una crate, 2 crate, quindi io mi lancio. Quanta bella roba. E la possiamo mandare direttamente alla nave. No problem. I'll fetch that for you. Ok, con Buddy. Però è uno alla volta. Ok. Ok, quindi bisogna prendere la roba e portarla giù noi. Domanda però... Dove metto ste cose? E perché qua non posso entrare? Ah. È solo un pannello questo? Allora, probabilmente potremmo anche modificare la nave tra una missione e l'altra e i progressi, secondo me, nella parte roguelike riguarderanno sia il personaggio, le varie classi, sia la nave stessa. Era una cura e basta, ok. Qua possiamo intercambiare tutto quanto, va bene. Pick up, scrap. Posso dropparlo? Non posso. Sì che posso, è che non lo so fare. Con la E. Shift. Sto facendo un po' la scimmietta spaziale. Sto facendo il matto un pochino. È divertente, ci sta. Mi piace. Poi devo controllare un po' i comandi perché... Drop dov'è? G, ok. Drop è la G. Ho capito. Ah, nel disassembler. E ci vuole del tempo che trita tutto. E poi qui cosa possiamo fare? Possiamo creare componenti, utilità, munizioni. Sì, perché poi bisogna sempre arrivare preparati per le missioni, giustamente. E durante le mappe, vedete, abbiamo consumato delle ammo. Bisogna poi mantenere tutto operativo. Abbiamo trovato un rocket launcher, perfetto. Ok. Repair kit. Quindi questo è l'inventario, è il deposito dove possiamo mettere gli oggetti senza che viaggiando cose vengano persi. Qui possiamo depositare le armi che non ci piacciono. No, bellissimo. Arc Rocket Launcher, va bene. Ok. Questo è il fucile... Non è un fucile a pompa? Sì, è un fucile a pompa. Vabbè, andiamo alla prossima destination. Non credo ci siano altre crate o cose in giro, non ne vedo perlomeno. Chissà, magari introdurranno anche dei metodi per... o ci sono già forse delle missioni apposite per andare a scavare gli asteroidi, le risorse, eccetera. This is where we'll find the parts we've been looking for. Ok, siamo arrivati. Other wrecks floating around. Grab what you can and bring it aboard so we can get out of here. Va bene. Interesting things up ahead. Let's have a look. Vedi qualcosa di interessante qua davanti. E ci sono tante navi ostili anche. Quindi c'è un bel po' di roba alla quale prestare attenzione. Dobbiamo ingaggiare subito le navi nemiche. Entering the combat station.
Bellissimo che il nostro robottino con la... Ah! Stavo appunto dicendo, bellissimo che il nostro robottino spara tutto da solo e ha finito tutte le ammo, cioè un robottino americano. Cioè... Appunto. Quindi bisogna essere un po' conservativi, cioè io ho sparato molto a caso, ecco, avrei potuto evitare. Pronto alla battaglia, vai, Buddy. Appunto dico, essere conservativo, saper mirare, sparare per bene e poi... e poi sminchio e sparo malissimo. Ok, ce l'ho fatta. Perfetto. Il problema però è appunto... Ecco, c'è un'altra astronave nemica. Bisogna anche sapere un po' prevedere il movimento quando si spara. Stanno arrivando altre navi, dimmi di no, ti prego. Questo. E portarlo al core. Che poi ci pensa la I. Sì. Adesso andiamo a costruire un po' di ammo. Dove sono? Utility. Questa. Vai. Ok, dove le inseriamo? Qui. Dai, non è male. Ok, ne abbiamo una in più. Abbiamo anche le emote con X. Ok. Quali sono? Point, hype. Una cosa che dovrei controllare effettivamente. Non c'è la terza persona. Mi sa di no. Ok, quindi le emote sono proprio per gli altri, insomma. Chiaro. Ok. La nave è stata riparata. Siamo pronti di nuovo ad andare e combattere. Suppongo poi che con le missioni più difficili, con la nave potenziata, eccetera, ci siano anche nemici un pochino più impegnativi, diversi. Questi sono dei bot droni praticamente, sono dei caccia. Ok, ce l'abbiamo fatta. Quindi cosa facciamo qui? Ci lanciamo direttamente fuori così. Ci sono un sacco di nemici diversi, eh? Ok, questa è la parte... Ok, questa è la parte più FPS. Ha sparato a me. Buddy, hai sparato a me, grazie. Allora. Ci vorrà un po' per svuotare tutto, immagino. Più di un giro. Mi aspettavo la meccanica dell'ossigeno per rendere un po' più frenetico e punitivo l'andare fuori dall'astronave, però anche così va bene. Cioè, è più veloce, ecco, ti preoccupi meno, più roguelike, meno survival. Sì, però dove la sto portando? Dove la devo mettere? Qua. Ok. Va bene. Qua puoi entrare nelle... Ok. Suppongo anche per fare riparazioni e cose. Chissà se ci possono abbordare i nemici. E se noi possiamo abbordare loro. Capite? È pieno di potenzialità un gioco di questo tipo a livello di contenuti sia al lancio sia nel live service. Però voglio esplorare, provarlo, insomma. Fin tanto che c'è questa demo, fin tanto che ho tempo, c'è anche Dune Awakening, c'è un sacco di roba. Avventure ovunque, fantasy, science fiction, gestionali, strategiche,
RPG, chi più ne ha più ne metta, i roguelike, qui e là. Non si respira quest'anno. Già da aprile, terrificante, veramente. In senso positivo, non negativo. Parliamo di videogiochi, è sempre positivo. Varietà e contenuti. Parole importanti con cui approcciare l'hobby, secondo me. Sempre, almeno io lo approccio così. Allora. Piano piano imparo a gestire tutto. Però devo capire qui dentro come bisogna entrare. Da lì. Gnom. Cioè praticamente abbiamo degli stivaloni gravitazionali che quando il terreno lo permette ci appiccicano e il motore di gioco, la fisica di gioco ci permette di farlo in maniera abbastanza tranquilla. Voglio provare... No, forse non ce n'è bisogno, è un po' un overkill questo, che dite? Vediamo. Era un po' un overkill. Va bene. Vai, porta la nave. Un bel po' di roba. Lance Railgun. Ah? Ok. C'è un po' di roba, quindi... Un momentino. Ma con la... No, vabbè. Quante cose che impariamo. Con la C accendiamo la lucina. Ok. Va bene. Un'altra arma. Quante ne possiamo avere? 4? Ammo crate. Vai. Portalo alla nave. Ah, non possiamo portare... Ok, abbiamo 4 slot. Ho capito, ho capito, ho capito. Allora, adesso cosa facciamo? Ascoltate il tiranno matto, che è un genio dell'organizzazione. Non è vero. Vabbè, allora faccio così. Vado a mettere nel display, ho visto che c'è il display delle armi, il rocket launcher. E continuo a sbagliare, passo sempre da qua. Voglio un hangar qui, voglio un portone, perché passo sempre qua. Sbaglio già, quante volte avrò sbagliato? Sarò andato lì invece che da una porta. Allora, no. Dov'è il portone? Fammi entrare nella mia, nella mia barca spaziale, per favore. Ok, no, sono di nuovo qua, dalla parte sbagliata, è incredibile. Veramente. Allora, riprendiamo il senso dello spazio. Letteralmente, no. Questa è una finestra... Sugli interni tutti sfasciati. Oh, siamo arrivati. Install point. Ma di cosa stiamo parliamo? Bellissimo. Ok, allora, fermi tutti, fermi tutti. Facciamo le cose a modo. Scendiamo. Andiamo qui giù. Basta non sparare qui dentro, chissà facciamo del danno. Sì, magari... No, vabbè, è utile. Ci sta avere la luce così. Ok, allora, qua. G. Perfetto. Poi. Ammo crate. Ship munitions. Quindi le ammo crate servono per noi? Deploy. Eh sì. Ok, non facciamo deploy. Va bene. Quindi esco, sì, e torno su, prendo sia i rottami che il mitra. Così. Grazie, Buddy. Chissà poi le classi, tutti i poteri, gli alberi dei talenti, se esistono, eccetera. Dovrebbero, perché hanno parlato di ingegneri, gunner, e ci sta che ci siano dei ruoli sulla nave, o no? Ok, quindi abbiamo 4 slot. Questa è la conferma di cui avevo bisogno. 4 slot per portare cose. Ok. Bellissimo. Ce la posso fare a capire la mia nave, eh? Capire dove devo andare. Giù di qua. Oh, finalmente. Yeah.
Tempo di andare, andiamo. Dove andiamo? Andiamo via, abbiamo finito. Finita la missione. Non ci sono altre navi, cose, robe? Forse sì? C'era un altro indicatore, c'è della materia. Allora io non so se... perché non ho visto, non ho capito. Se la materia che andiamo a raccogliere qui poi va a fine partita aumentare le reward, quello che stiamo farmando, ed è tutto condiviso o meno, non lo so. Perché mi viene da pensare, no, in realtà è solo mappa per mappa, noi abbiamo quelle risorse, fine. Però allo stesso tempo, data la natura del gioco e come lo hanno descritto, devo controllare, perché magari la roba che raccogliamo ha valore anche dopo, cioè non solo in senso di reward. Ok, abbiamo 2 risorse, i crediti e l'esperienza. Ok, quindi no. Ho capito. C'è una missione. Interesting. Good to see you. Great. This is almost everything we need to repair the ship. Good job. Ok. I main goal, quindi c'è una sorta di quest da fare per la progressione. All we need now to restore the ship are some drift stabilizers. Ok. Fortunately, they are harder to come by. The Legion has a tight grip on most high-grade electronics, but Iris has detected some of it being shipped to the core worlds. I need you to raid one of those freighters and seize the cargo we need. I've scanned some suitable targets and made them available to you on the galaxy map. This is going to be a tough one. Please, be careful out there. Ok, possiamo cambiare i colori della nave all'interno e all'esterno. Per ora solo questo. Suppongo che poi dopo, con tutte le missioni e le cose, si vada poi ad ampliare il set di strumenti di gioco per potenziare noi e la nostra astronave bellissima, la matta, guardatela. Va bene, come presentazione della demo direi che basta così. Spero vi siate fatti un'idea del proviamolo, non voglio fare un video esagerato perché appunto è una demo ancora in fase di sviluppo, è una presentazione ancora acerba. A me sta piacendo molto Jumpship, estremamente interessante, vorrei giocarci in co-op, con matchmaking o con amici. È sicuramente un'avventura interessante per chi ama il genere science fiction e chi nello specifico adora fare grind PvE in tranquillità divertendosi in compagnia. Sono un insieme di meccaniche, quelle presentate da Jumpship, che come ho già detto vanno a richiamare tantissimi altri giochi, un po' Helldiver, anche Raft, oltre Sea of Thieves, i Darktide, Vermintide, Deep Rock Galactic. All'incirca c'è un po' di tutto, è tutto unito insieme, una crasi come piace a me, una nuova formula che va a prendere il meglio da tutto quello che ha funzionato in passato, come i minigiochi e le parti ricreative della stazione Lab. Mi piace molto, avevo grandi aspettative già all'annuncio, ora che sto provando la demo molte di esse sono riconfermate. Certo ci sono delle criticità, ma dal lato della performance assolutamente nessuna. È fantastico visivamente, mi piace un sacco. C'è della varietà già in questa versione di prova. Sono soddisfatto, davvero un botto. Ciò detto, grazie per aver cliccato anche questa volta sul teschietto del tiranno. Da Jumpship, uno dei tanti giochi dello Steam Next Fest, arrivato lui un po' in anticipo. Oggi questo è quanto. Alla prossima, avventurieri ed avventuriere spaziali, direi.